Bella la tua penna, dog! Ci sei ricascato, ammettilo! Senti, non dovresti rovinarti lo stomaco con uno dog adesso, accidenti, manca pochissimo la nostra Notte Bistecca! Ehi, la cantiamo? La canzone della Notte Bistecca doveva essere cantata sempre, lo facevamo da dieci anni. Campo libero, il ballo era nuovo. Notte Bistecca, ho l'acquolina in bocca, e stasera c'è carne di manzo per me! Notte Bistecca, ho l'acquolina in bocca! Scusatemi, dottore! No, qual è il suo problema, signora? Noi la lasciamo lavorare! Non deve interrompere! Non deve mai interrompere! D'accordo, calmiamoci, calmiamoci! Continueremo nel bagno del ristorante?